mi lavavo di notte nel cortile il firmamento splendeva di rozze stelle il loro raggio è sale sulla scure la botte colma fino all'orlo gela il portone è chiuso a chiave la terra è severa secondo coscienza non troverai trama di verità più pura che in una tela fresca di bucato nella botte si scioglie come sale una stella e l'acqua gelata è più nera più pulita la morte più salata la sventura più sincera e terribile la terra a